maestro, che bello. Ma questo è il giardino dell'angelo coi baffi. Era un vecchio di qui. Dava da mangiare agli uccelli di legno. Tutti ridevano, ma lui era ottimista. E gli uccelli presero il volo. Gianni, l'ottimismo è il profumo della vita. L'ottimismo. Famoso per il grande pubblico dopo lo slogan ottimistico, Tonino Guerra era soprattutto un grande poeta e convinto assertore del fatto che la bellezza ci salverà. Ci ha lasciato il 21 marzo, giornata mondiale della poesia. Maestro elementare, poeta, sceneggiatore. Di lui abbiamo pagine indimenticabili del cinema. Amico di Federico Fellini, ha collaborato con Michelangelo Antonioni, Francesco Rosi e i fratelli Taviani, firmando capolavori del cinema italiano, dall'Avventura nel 1960 alla Polvere del Tempo nel 2008. Fatto gli auguri. E ogni volta mi sono illusa. E invece finiva tutto subito. E così. Ma lo sai quanti anni c'ho? 52. Oh, non mi vergogno mica a dire la verità, sai. Anzi, dico sempre qualcosina in più. 30 anni. Sorprendente, my darling. E sono ancora qui che aspetto. Pensavo 27, 28. Ora è un incontro di quelli lunghi, che durano tutta una vita. Sì, tu, forza. Fugate la vacuzza che siete giovani, fugate la vacuzza, giovanotto, portate la vacca avanti. Tonino Guerra ha lasciato tante tracce tra Marche ed Emilia Romagna. La sua casa museo a Pennabilli e il suo orto dei frutti dimenticati sono stati meta di visitatori venuti da tutto il mondo.